Presidio di Corso Stati Uniti, zona industriale di Padova, a ridosso del casello di Padova, zona industriale, e non distante da quello di Padova Est. Un concentramento strategico dunque per la mobilitazione del cosiddetto movimento dei forconi o coordinamento manifestazione 9 dicembre, con code di veicoli e cittadini dove, a parte qualche singola protesta o il disperato sfogo di una madre con figlioletto in braccio, c'è stata soprattutto solidarietà. State lavorando bene e i risultati si vedono? Sì, i risultati si vedono molto perché ogni 10 persone 9 ci danno pienamente forza. Stanno distribuendo volantini e stanno presidiando la zona sfidando anche il freddo, ne vale la pena? Vale la pena perché è ora di finirla. Continua la protesta e voi come fate a lavorare? Aspettiamo, è anche giusta la protesta però così è lo Stato e dobbiamo aspettare. Insomma un sacrificio per tutti. Per tutti, è giusto così. Io sono con voi comunque, a parte il disagio, al di là del fatto del disagio, comunque sono con voi. E abbiamo bisogno di una ribellione, abbiamo bisogno di muoverci, perché così non si può andare avanti. E a proposito della ventilata minaccia di invadere l'autostrada? No, assolutamente. Noi abbiamo concertato un codice di condotta deontologico per tutti e in concomitanza con le forze dell'ordine assolutamente no. In autostrada niente perché è pericoloso fare blocchi autostradali.